novelle per un anno il fumo appena i zolfatari venivano su dal fondo della buca col fiato ai denti e le ossa rotte dalla fatica la prima cosa che cercavano con gli occhi era quel verde là della collina lontana che chiudeva a ponente l'ampia vallata quale coste aride livide di tuffi arsicci non avevano più da tempo un filo d'erba sforacchiate dalle solfatare come da tanti enormi formicai e bruciate tutte dal fumo sul verde della collina gli occhi infiammati offesi dalla luce dopo tante ore di tenebra lacciù si riposavano a chi attendeva a riempire di minerale crezzo i forni o i calcheroni a chi vigilava alla fusione dello zolfo o s'affaccendava sotto i forni stessi a ricevere dentro ai giornelli che servivano da forme lo zolfo bruciato che vicolava lento come una densa morchia nerastra la vista di tutto quel verde lontano alleviava anche la pena del respiro l'agra oppressura del fumo che s'aggrappava alla gola fino a promuovere gli spasimi più crudeli e le rabbie dell'asfissia i carusi buttando giù il carico dalle spalle peste e scorticate seduti sui sacchi per rifiatare un po' all'aria tutti imbrattati dai cretosi acquitrini lungo le gallerie o lungo la lubrica scala a gradino rotto della buca grattandosi la testa e guardando a quella collina attraverso il vidrio fiato sul fureo che tremolava il sole vaporando dai calcheroni accesi o dai forni pensavano alla vita di campagna vita lieta per loro senza rischi senza gravi stenti là all'aperto sotto il sole e invidiavano i contadini beati loro per tutti infine era come un paese di sogno quella collina lontana di là veniva l'olio alle loro lucerne che a malapena rompevano il crudo tenebrore della zolfara di là il pane quel pane solido e nero che li teneva in piedi per tutta la giornata alla fatica bestiale di là il vino l'unico loro bene la sera il vino che dava loro il coraggio la forza di durare a quella vita maledetta seppur vita si poteva chiamare parevano sottoterra tanti morti affacendati i contadini della collina all'incontro perfino sputavano guardando a quelle coste della vallata era là il loro nemico il fumo devastatore e quando il vento spirava di là recando il lezzo asfissiante dello zolfo bruciato guardavano gli alberi come a difenderli e borbottavano in precazione contro quei pazzi che sostinavano a scavare la fossa alle loro fortune e che non contenti di aver devastato la vallata quasi invidiosi di quell'unico occhio verde avrebbero voluto invadere coi loro picconi e i loro forni anche le belle campagne grazie grazie